Euroregione News. Presidente Jacob, la visita del Ministro Costa è stata la prima in un Consiglio regionale, il Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia, un segno di grande attenzione. Sicuramente è un gesto importante, un segno di attenzione rispetto ad una peculiarità, quella di un Consiglio regionale di una regione ad autonomia speciale. Quindi abbiamo sottolineato proprio questo il Ministro e abbiamo condiviso con lui quello che è la valorizzazione di un'esperienza, 50 anni tra l'altro di Consiglio regionale. Abbiamo anche consegnato quelli sono gli atti della seduta del cinquantenario con il confronto che c'è stato anche con il Presidente della Corte Costituzionale allora sui temi della specialità, sul valore della specialità. Lui stesso ha ricordato e ribadito come l'esercizio della specialità può essere, come il nostro auspicio, un esempio da coltivare a livello nazionale per quanto attiene proprio i temi del nuovo regionalismo, cui l'Italia dovrà sicuramente, il nostro Paese dovrà sicuramente affrontare con la riforma costituzionale che è in itinere e che sarà probabilmente confermata con il referendum confermativo. A questo punto abbiamo anche informato il Ministro che stiamo lavorando in sede di Consiglio regionale con la Commissione apposita proprio per avviare la procedura di revisione dello Statuto e anche come sia oggi aperto un confronto vero per ammodernare quelle che sono le istituzioni di questa regione e del nostro Paese. È stato ricordato che la presa di posizione del Consiglio regionale è unanime sul caso Sappada, cioè sull'annessione sostanzialmente di Sappada a Friuli Venezia Giulia. Sì, il Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia ha sempre avuto su questo un atteggiamento limpido e coerente. C'è stata la condivisione verso quello che noi diciamo, e ho detto al Ministro, il ritorno di Sappada alla comunità friulana. Sappada ne è sempre stata parte, anche se i confini amministrativi disegnavano un'altra realtà, ne è stata parte per la sua realtà culturale, storica, linguistica, identitaria, e quindi il Consiglio regionale ha sempre riconosciuto questa posizione e in tutti i suoi atti ha sempre confermato questa volontà.